Frida Kahlo Ehi, senti, se pensi che venga a letto con te solo perché hai deciso di prendermi sotto la tua ala, ti sbaglio Io dipingevo a freschi e facevo il cascamorto in pace quando sei arrivato a tu Dietro la storia d'amore Dovremmo sposarci, lo sai? Tu non credi nel matrimonio Certo che ci credo, ho già avuto due mogli Aviego e Frida Aviego e Frida Dietro i successi Anche lei è pitrice, signora Rivera Per passare il tempo È molto più brava di me Vedrete Dietro la follia Diego non è mai appartenuto a nessuno È il migliore degli amici e il peggiore dei mariti Io ti ho detto chi ero quando mi hai sposato Sì E avevi prometto di essere leale Si cela il mistero di una delle donne più seducenti Di tanta gente al mondo, perché lui? Perché lo volevamo Mi hai spezzato il cuore, Frida Fa male, vero? È più affascinante Dei nostri tempi Mi sono piaciuti i tuoi quadri Salma Hayek Alfred Molina Antonio Banderas Valeria Golino Ashley Jad Mia Maestro Edward Norton E Jeffrey Rush A Frida A Frida A Frida